O pietoso Sant'Antonio, che soccori prontamente coloro che ti invocano, soccori anche l'anima mia nelle attuali necessità. Gloria al Padre e al Figlio. Gloria al Signore. Gloria al Signore. Gloria al Signore. O generoso Santo, che accoliendo la divina ispirazione, hai consacrato la tua vita al servizio di Dio. Fa che ascolti con docilità la voce del Signore. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo. Gloria al Signore. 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 Godod forms fire separated. Gloria al Signore. Gloria al Signore. A Doce da croce del Signore. Grazie a tutti.